Ehi! Sei tu Steven Universe? E' sul pianeta Nettuno! Se potessi, anch'io sarei Operatore Feridot, controllo della perif- Ehi! Io qui, so già, che adesso Cioè, no, eh Il cuore può Di nuovo provare a mo- Che cos'è, un'arma? La tua migliore amica La tua migliore amica La tua migliore amica La tua migliore amica Feridot, chiuda Questa volta lo devo dire Devo fare nomi e cognomi Questo governo non lavora Col favore delle tenebre La storia l'ho sentita Ti troverate ormai Ma, in contraria, che sei amica Beh, lo sai Sei la mia nuova migliore amica Auto Blue Corro con il mio frà Lei mi ha salito Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Ma colpire le altre sue amiche è bello